Nella via centrale ad Alto Pascio Lucca il mercato contadino, frutta di stagione e una vasta gamma di ortaggi coltivati nelle campagne lucchesi. Le eccellenze della provincia, dal produttore direttamente sulla vostra tavola. Troverete inoltre una vasta selezione di carni bovine provenienti da allevamenti locali ma anche prodotti suini. Il velo chilometro zero lo trovate al mercato contadino. Dove il prodotto è più vicino, vi aspettiamo. Qualità e prezzo alla vostra portata. Grazie.